Naviganti dell'hobby, è il caso di dire ben ritrovati sul canale. Ci siamo visti in molti a Torino, è stata una figata pazzesca, specialmente perché pensavamo di per il primo anno essere lì un po' anche a livello istituzionale per far vedere alla community che c'eravamo, farci conoscere ovviamente dagli altri editori e colleghi, per trovare nuovi traduttori eccetera eccetera, quindi era molto istituzionale per noi l'idea di andare alla Fiera del Libro a Torino, che è la più importante a livello europeo addirittura. Però è stato incredibile perché abbiamo per esempio fatto sold out di Horus, ovviamente sold out per le copie che avevamo, che però erano sopra le 100, solo alla fiera, e gli altri numeri sono andati praticamente quasi a pari di Horus, quindi incredibile. Siamo rimasti colpitissimi dalla risposta e da quanta gente ancora abbia voglia di leggere Black Library in italiano, che non aveva ancora visto o trovato magari alla nera, che non aveva ancora visto il libro al negozio eccetera eccetera. Quindi veramente fantastico perché si sono aperti nuovi canali di distribuzione, nuove idee, fantastico. Detto questo, grazie mille a tutti voi per il calore gigantesco che mi avete dimostrato per il canale, perché veramente anche io non pensavo che già fosse così seguito in Italia. Fantastico, c'era gente che veramente sapeva più di me su me stesso, c'è uno è arrivato e ha cominciato a dirmi tutto, gli mancava solo il nome della mia ragazza che sapeva veramente tutto, e quindi è stato fantastico vedere che comunque le persone che sono interessate al canale stanno veramente seguendo il canale perché sono felici dei contenuti e di come sta andando, di come racconto le cose eccetera eccetera, quindi fantastico. Allora, oggi io ricomincerei subito a bomba proprio con un tutorial, perché My Dungeon, che è il primo sponsor storico del mio canale da 2 anni ormai, inizia il 31 giugno il Kickstarter, che già vi ho fatto vedere un po' di volte, con tutti gli elementi scenici fatti in file 3D per la stampante 3D. Tra le altre, sapete, e alcuni di voi già lo sanno, che ho la stampante 3D che sta arrivando intorno al 3 giugno, quindi la Frozen Mini 8K arriverà intorno a quella data lì, per poi vi farò vedere ovviamente tutte le recensioni del caso. Chiamerò Hexagon Studio 3D, quindi un altro Francesco che mi aiuterà a dimostrare tutto quanto il potenziale della nuova stampante della Frozen, e poi ovviamente stamperemo le miniature per vedere come vengono fuori. Allora, intanto diciamo che My Dungeon mi ha mandato altro materiale per poter mostrarvi, quindi oggi ve lo faccio vedere e subito in questi giorni, nelle prossime puntate, vi faccio vedere i tutorial per dipingerlo a mo' di fantasy, nel senso che io ho bisogno di elementi scenici in questo momento per i tappeti verdi, quindi per l'erba, e quindi terreno e erba. Sarà divertentissimo perché c'è anche una sezione di fiume con l'acqua, il torrente, questo e quell'altro, quindi subito dopo la sigla. Panoramica intanto di tutto quello che ho stampato in 3D, in questo caso con Hexagon. Ora vi racconto come e che cosa sono. Allora, intanto tutto quello che vedete è colorato diversamente perché sostanzialmente abbiamo utilizzato resine diverse, anche perché magari erano resine che avanzavano a Hexagon e faceva molto più comodo per un livello di costi. Però vi faccio vedere più o meno di cosa parliamo. Questo è il loro modello che presto verrà appunto lanciato, che può essere considerato sia strada che fiume. Quindi voi avete praticamente un modulare che potete, come volete, mettere, vedete, attaccato, ve li potete stampare. Queste sono curve, ovviamente ci sono anche dei rettilinei. Noi praticamente cosa facciamo? Montiamo e poi dipingiamo, ovviamente con primer nero, tutta la strada, che può essere appunto una strada, un percorso, che però come vedete è parecchio complicato perché ha molte rocce, oppure può essere un fiume o un torrente, giusto? Quindi acqua, gel,
per fare degli schizzi, schiuma bianca, diventerà un capolavoro. Noi lo faremo sicuramente a fiume. Ora chiederò ai ragazzi magari qualche rettilineo per poter stampare un po' più di pezzi e poter vedere un fiume che attraversa magari tutto il tavolo. E questo è uno. Questo è stato fatto con una stampante PLA che non costa più di 300 euro, quindi guardate cosa già viene fuori per un elemento scenico. Se guardate in controluce, vediamo un po' se riesco a farvelo vedere, notate che non è che si veda tantissimo la zigrinatura, e sugli elementi scenici va più che bene a questo livello, perché tanto poi quando andate a dipingere si vede pochissimo quando poi mettete il flock eccetera eccetera. E quindi direi che questo è già un ottimo passo in avanti per quanto riguarda risparmio e elementi scenici super realistici, perché guardate che roba. E questi sono 4 fiumi. Poi vi faccio vedere le rocce. Le rocce sono veramente belle perché sono state fatte molto vedete, a picchi proprio, no? E mi piacciono tantissimo perché hanno proprio questa peculiarità di uscire dal terreno intersecandosi una con l'altra. Anche qui, come vedete, c'è un po' di zigrinatura, perché questa è sempre PLA, ancora meno dell'altra. Questa è stata fatta a 0,05 e quindi praticamente è metà di un millimetro di diciamo di layer, di strati. In questo modo la zigrinatura si vede appena in alto, se guardate il resto è quasi completamente liscia, quindi anche qui non occorre farli in resina, basta farli in PLA. Sotto sono pieni, dentro sono vuoti, e quindi è molto facile, molto leggeri tra le altre. Anche questi li dipingeremo a mo' di roccia che viene fuori dall'erba, quindi muschio eccetera eccetera sulla base e in mezzo. Verranno veramente belli, e anche questi potete ovviamente stamparli a più grandezze, e ovviamente tipo questo lo potreste stampare anche a 10x e farlo diventare una roccia di questo genere e ovviamente sfruttarla. Quindi questa è un'altra cosa. Vedete che tra le altre con la PLA i costi si abbassano tantissimo. Queste sono invece le murette. Questa da cui avevo dato il nero, dovevo già farvi il tutorial, lo faremo tutti insieme, è un add-on che danno come stress goal dal 31, e queste invece sono murette che troverete all'interno. Le vedete un po' argentate perché abbiamo usato un filo particolare che è tra il rosa e l'argentato. Quando poi avranno tutte la base nera faremo ovviamente il tutorial anche per le murette, che bene o male è quasi lo stesso della roccia, solamente che ci sono i mattoni, magari essendo un po' più fantasy vedrò di colorare qualche mattone un po' più di rosso, di giallastro, per simulare un po' il mattone rosso, no? E questa era la penultima. L'ultima invece, che mi piace tantissimo, è la crack o crack. Praticamente è una spaccatura nel terreno. Immaginate quando avete lo stesso colore del tappeto, il flock, e la terra solo qui che ovviamente si spacca. Veramente fantastico. Questo qui è uno dei più belli forse, anche perché potete scegliere anche qui più grandezze. Queste sono quelle ovviamente suggerite da My Dungeon per la scala 32 mm, ma ovviamente siete liberi di sfruttare la fantasia quando li utilizzerete. Bene, un recap velocissimo. Questa è una puntata molto veloce, che poi passiamo alla prossima dove vi faccio subito vedere i tutorial. Rapido, perché tanto poi io adesso vado subito avanti, spezzo le 2 puntate in modo tale che sia più veloce anche per voi vederle, e anche più interessante perché c'è chi magari non vuole vedere l'intro e vuole vedere semplicemente il tutorial, ma chiaramente questo è molto utile per il discorso del Kickstarter. Vi ricordo che comincia il 31 giugno, quindi andate a cercare My Dungeon su Instagram dove hanno messo il link, poi anche io adesso lo aggiungo un po' dappertutto anche nelle mie stories. Quindi insomma, in poche parole, il 31 giugno loro lanceranno un mega Kickstarter pieno di file stampabili. Se avete difficoltà a stamparli, chiamatemi, scrivetemi su Messenger eccetera eccetera, perché utilizziamo Hexagon che è il mio sponsor, e quindi andiamo ad abbattere molti costi, e poi ovviamente poi spediscono e tutto il resto, quindi state tranquilli. Se invece appunto avete la stampante, bellissimo, anzi mi piacerebbe vedere che tipo di stampante avete e che tipo di lavori riuscite a fare quando li stampate, quindi bellissimo sarebbe anche magari sulla pagina Facebook, su Messenger ce li scrivete, poi io li pubblico. E quindi insomma ci vediamo in questi giorni con i tutorial. Andremo a fare 3 puntate, 3 tutorial, come qua praticamente siamo abituati e siete abituati,
e però questa volta sarà una per il fiume, una per la crack, una per le rocce, una per i mattoni. Alla fine saranno 4 puntate. Quindi ragazzi, pronti coi pennelli in mano che in questi giorni ci diamo da fare. Ciao!